Il contenutone incredibile contro il signor VK Silent Siamo per la terza volta di fine di squadra con Crono Uno spettacolo di player Contro il VK Silent Con pro player spagnolo Ovviamente un tossicone clamoroso Che già è bello alto Poi Joe non so chi cazzo sia Onestamente qualcuno guarda a campione nuovo Perché Joe non vuol dire assolutamente nulla Ah il ritorno della Pontiac ragazzi Eri contenti Il ritorno della Pontiac Sforzesca Fuori Il mate è impazzito ovviamente Perché prima era forte ma è diventato un pippone Calma Andiamo back Vediamo un po' il mate cosa combina Per favore Tira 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 Grande Vogliamo un bel caspita da parte di VK Silent Dai qualcosa di carino Dai dai Uno a zero VK Silent non schippa Starà lacrimando e asciugandosi le lacrime probabilmente Facciamo un grande follow Vino Vai Mamma mia mi viene da piangere Stavo sbagliando Joe vieni vieni Ho sbagliato Ma dove è passato Ia non fa il suo letto sto stronzo Ia ma che palle Pensavo non ci avessi lasciato lo spazio Guarda qua Ma non gli avevo lasciato C'era un millimetro mamma mia Se l'hai preso subito subito sto stronzone Kick off lento a destra sfondo Bumpo ui Niente non ho bampato nessuno Ho zero di busto praticamente Non posso fare nardo Ci pensa il mate che ha appena preso il busto Io appena posso salto Ah Eeeh Devo prestare Devo andare a prestare per forza Cosa fai tu? Cosa fai? Il busto è mio Non ti preoccupare Via Ci pensa il mate Vai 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 Fatemi guardare i settini Niente peccato raga Questa qua devo soltanto alzare Appena possibile Il busto più o meno ce l'ho Appena questo push Cerco di saltare Appena push Fin da sotto Ui mi ha sfondato La macchina è rimasta anche in aria Vaffanculo Eh no Questa è colpa mia Cosa ha combinato VK a sane Questa era solo da segnare Colpa mia ragazzi Mannaggia la misera Mannaggia VK a 1 Pensavo di esserci arrivato Mamma fangu Facciamo un grande follow Vino Puoi seguire molto attaccato Ecco anche mi scliccato Bene Madò Mi hanno sciolato sia il busto in porta Quello al centrocampo Sono senza niente Buono buono Questa è facile per il mate Ora deve andare il mate E poi io subito No Meglio Ti bampo Lo bampo Lo bampo Lo bampo Lo bampo Bampo anche l'altro T'ho lasciato l'open praticamente Ma che cazzo tiri fuori Testa di cazzo Era fuorissima Mannaggia la misera Mannaggia T'avevo lasciato un open Clamoroso Bravo Crono Bravo Anzi Guardi il replay Vediamo se era fuori veramente o no Perché secondo me era fuorissimo Allora Ci pensa il mate Vuoi tirare in porta che open Grazie Bravo Bravo testa di minchia Grande liscio da parte del signor Joe Ci è piaciuto Un ghost hit veramente carino Bene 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 Due a due Qui ragazzi un grande occhio alla botta Secondo me Per onorare questa macchina Ci sta L'hanno fatto anche loro Joe che cazzo fai? Joe è saltato come un coglione Bravo No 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 Mamma mia che pazzo Mamma che pazzo Ho permesso di mistare il boost Perché sono simpatico Centro di boost per noi Occhio Ehi Raga Questa qua come la difendiamo Ja ma pure bampato Sto stronzo E dai Non c'è più rispetto Per gli anziani qua Fuori Godo Anticipa sta minchia Vai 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 Air triple bump Vabbè però posso dire una cosa Vk silent Lascia sempre il mate Da solo dietro Cioè Vk silent È un deficiente Kick off Veloce veloce A sinistra Buono vai mate Bravo Mate è troppo forte Vai Joe Alza sta palla Anticipiamo noi Anticipiamo noi Avangul Ci pensi tu Calma 3 a 3 Molto molto bene Molto molto bene Purtroppo non riusci a prendere Col preflip Sto rimasto completamente inculato Seguiamo Vai crono Subito buono Andiamo a prendere il boost a 100 Dai Vai vk silent Innalzala Benissimo Peccato non posso più fare Niente Ci penso il mate Vk silent Ha detto che cazzo Ti fanno a fare Me ne vado Qui ragazzi Grazie giocata Avere il king Un passaggio incredibile E Anticipo di crono Sensazionale Tanta roba Allora Kick off Molto lento A destra Godo Oh madonna Qui ragazzi Siamo fregati Vk silent Quando parte è infermabile E il mate Ce la fa ancora una volta Il mate sta in forma Sto game è riconoscibile Prima non era così forte Via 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 Calma Ok Stai anticipato giù Vai vai Vieni qua vieni Facciamoci sto resettino Bello No Mamma ragazzi Enesimo open Per il mate Ma siamo degli assist Ma in incredibili Comunque Cioè Giocatina Fake Entrambi E non siamo riusciti a tirare bene Come volevo io Mannaggia Seguiamo Ok La palla è fuori Devo andare subito Se questo mi bump è la fine Occhio Il bussolo Prende il mio compagno di squadra Credo Bravo E iscrivetevi al canale Ragazzi Che molti di voi Non guardano Ehi Guardate i video Ma non sono iscritti Merde Il cavo di Logitee D'Italia Merita questo Secondo me Merita Di essere supportato Perché stiamo carriando l'Italia Su questo gioco Ovviamente Come content creator Parlo WkSilent Vieni qua Ah ma fa un cool Ovviamente questa push È completamente inutile Però intanto WkSilent Lo anticipiamo noi Ecco Un bel autogall Secondo me ci sta Per coronare una prestazione Bellissima 5 a 4 Bene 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 Sta già a 1.6 Questo Mamma mia Mamma mia Seguiamo Crono Ho fatto un bel question Fanno il fake bump Secondo me Non mi fido Meno male che me ne sono accorto Me ne sono accorto Ragazzi Addio Questo vital double Ma che double L'ha vittato Quel pazzo Forse voleva fare Una giocata del genere Solo con la pontiac È possibile fare Una giocata del genere Bump Mate non c'è andare Vattene via Non c'è andare Vattene via Sono solo Mancano 30 secondi Bravo Lasciala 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 Tu sei pazzo Ti lascio il boost Meno male che l'ho lasciato Bravo Raga Devo fare un piccolo fake La tiro alta Wow Wow Fintone Ah però Quappa silent Una spammata Qualcosa Falla Non è possibile Che ancora non è flammato Secondo me sta formando In chat di squadra Non ci credo GG Che brutta partita Ho giocato Però Assist al mate Giocatine carine Secondo me ci sta Ah devo guardare il replay Per vedere se Quello aveva missato l'open No no Vediamo Lo scopriremo presto Fate la prospettiva normale C'è Era riuscito a sbagliare Avevo fatto solo bump Avevo fatto fuori Tutte e due Con una facile Mamma mia Che secone Un bacione E forza benvenuto Godo Di la due arabe Entrambi tossici Contro un open youtube Contro un pro player Se vinciamo Manteniamo la top 100 mondiale Se perdiamo Non lo so Non mi ricordo Però andiamo dietro Con la pontiac Subito subito pronti Vieni evil Vieni vieni Ohee Ho feicato il primo Anche così Non è potuto bumpare Cioè mi ha feicato sotto Sto merda Il mate è forte Prima l'ho avuto in squadra Mi sa due partite fa Dovrebbe essere Un buon player Vai pici Sei stronzo però Non puoi passarmi davanti E non andarci Scusami Cioè sei un infame Mi ha fatto un fintone clamoroso Guarda là Ecco riguardate Tanto là di titoli riguardati Però Mi ha fatto un fintone Oi Vabbè ragazzi Era una finta New meta kickoff Allora Io il boost Purtroppo Non è che Non ne ho molto Però posso comunque Fare una finta Di anticipare Tanto questo sbaglia Sbaglio Un pippone Buono Vai vai Vici Ma vabbè ragazzi Ma questo qua Mi vuole far perdere La top mondiale Scusatemi Ma ditelo allora Ma chi è questo pippone Dai ragazzi Ma che cosa stiamo vedendo qua Mamma mia che schifo Kickoff Dietro Che palle Ancora Cento Mi ha chiamato la palla al busto L'ho tirata dietro Ma non è servita a niente Cioè mi ha chiamato la palla al busto E si è messo in gola posizione di merda Mannaggia la miseria Ma proprio ho scritto Ho bisogno di busto Che palle 3 a 0 Ringraziamo il mate Per questa gran top mondiale perduta Ok Ce l'abbiamo Vai mate Oh Partiamo con la rimonta Partiamo con un bel 3 a 1 Uè Calmiamoci Calmiamoci Mamma mia 3 a 1 I boss adesso si svegliano E iniziano a giocare Dai Facciamo un grande Followino Bene Va bene ragazzi Il mate ha deciso così Non possiamo fare niente Ha deciso così Bravo Bravissimo mate Sto cazzo Anche ha dancato Rip Evil purtroppo è pure uno schillatone Se ci reset è finito Ok l'ha messo in mezzo Ci pensa il mate mio Ma quanto è scarso Mio dio Ragazzi ma come è possibile questa cosa Per me la forte Ma è proprio un peppone Cos'è successo in due partite Lo hanno trocato gli avversari Ja Mi viene da piangere Guarda andava troppo veloce Vaffangula Assorta Allora Vai PC Super tocco Devo dire Veramente Ha impensurito molto La difesa con questo tocco Per favore tira Va bene Ah pensavo volesse continuare Sai com'è L'ha messa nel nulla Più totale Glow C'è un'altra sega Vediamo un po' se posso Mettere io in mezzo Non ci pensa il mate L'ho bampato Perché io sono intelligente Ho deciso di tagliare la sua La nostra rotazione Perché sono più intelligente Di tutti Ok Vieni qua Vieni L'alziamo un attimino L'alziamo E poi bampo il portiere Gol Ma sei sto No no Stavo anche saltando No vabbè ragazzi Questa cosa è incredibile Ha sbagliato questo tiro Non si sa come Ma poi me la stavo pure parando Cazzo salti No vabbè Questo è clamoroso Facciamo un grande follow Ma che deficiente Veramente Stai venduto la partita Oh ma che posso Come è possibile Una cosa del genere Oh Palla avanti Eh No se non la prendi Te lo giuro Ma è assurdo È assurdo Ma chi è sto Cretino Culo fai cacare Mamma mia Ma sento i rumori Dall'altra mia casa Che cosa è successo Non so vabbè Comunque Vai pici boy Ancora 100 di boost Bravo Dai solo 3 gol di scarto Questo qua ci farà Una giocata incredibile Ci poterà malissimo Grande mate Vai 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 Fatti un bel tiro Ok L'alziamo Il primo abbiamo fottuto Il secondo Ma pure noi abbiamo Tancato Buono Vai mate Niente la palla si alza Vado io Tiro Ti prego Non ti fai anticipare Bravo Qua ha fatto una braggio Ti rilascio tutta Tutta tua tesoro Tira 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 Open Quasi Bumpo 1 Ma che pushi Sull'alguno loro Cretino Ma cosa pushi Non mi ha comunque ragazzi Questa partita È Scandalosa Ma Quel tossico del pro player Che scrive FF Mamma che tossico Però ragazzi Ma abbiamo in squadra Un esemplare di coglione Ma era forte Prima ve lo giuro Abbiamo anche vinto Insieme Boh Ci penso io Parata easy Mamma mia Vai mate Non ti fai anticipare Per l'ennesima volta Per favore Pensavo saltasse Evil Per quello Ho saltato in preflip Non so mai Con quel pazzo Che pusha per l'anima Eccolo Vai Pitch Guarda vai al centro Vai da solo Non puoi sbagliare Non puoi sbagliare Grande mate Sei fortissimo Bravo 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 Sei a tre Facciamo un grande follow Vino Vai Eh Qua ragazzi Devo aspettare Un minuto e mezzo Ci abbiamo Vai Un minuto e mezzo Abbiamo il tempo Subito si pusha Il mate deve andare qua Ora per forza Grande Palla a lato L'alziamo Bumpiamo il portiere Il mate Open Open Niente dietro Non fa niente Non fa niente Vai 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 alzala Niente L'hai ritoccata Mannaccia L'alziamo solo Non dobbiamo stare C'è niente mio Ci pensa il mio compagno Di squadra Qua facile proprio Penso sia easy Per lui Vero Sì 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 Vado io Ti taglio Perché non meriti niente Ecco infatti Scherzavo Non devo tagliare Palla avanti Devo soltanto alzarla Ora Un minuto Per fare tre gol La speranza è l'ultima a morire Pisci tanto la liscia Tranquillo Era normale Cioè era prevedibile Tira in porta Ah no Dove sta l'avversario Scusami Ok infatti Non capivo No L'ho pure ridirettata Con la Con la parte superiore Della macchina Mannaggia Pisci Io ci credo Va bene Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Buono Il mate Ce l'ha Ma dove è andato L'avversario Che ci flamma Evil scrive Ben fatto Che simpatico Evil Olè Olè Allora Aspettiamo il mio mate Un passaggio decente L'alziamo Il mate è saltato Per bampare E olè E ora ne chiediamo al Evil Why toxic Che sta succedendo Perché ce l'hai con noi Il tesorino Sei a quattro Il mate Cosa Love you Glamam Occhia la botta Anche se è molto Molto prevedibile Secondo me Ok Gli ultimi secondi Quello c'ha scritto anche per poco Un culo che è tossici comunque Non esageratamente Eh per carità Però insomma Flammata Senza senso Non ce la siamo meritata Un po' come questa sconfitta È meritata Guarda Troppo divertente Che tossiconi E guardate qua Eriamo arrivati finalmente Nella top Eriamo arrivati Eravamo a mille Ah no sto guardando Eravamo Ottantaduesimi al mondo Per colpa di questo deficiente Abbiamo perso Vabbè ragazzi Ci rifaremo in futuro Un bacione Forza A ben momento Iscriviti al canale Posso fare Un piccolo tocco Di qua Di qua Faccio un piccolo Mastin È andata? Sì è andata Sincero Mi andrà fin troppo di culo Fin troppo proprio